Benvenuti a tutti i tifosi del Napoli. Metti mi piace al video e iscriviti al canale così potrai rimanere sempre aggiornato sulle ultime notizie di Napoli. Forza Napoli sempre! Non accadrà mai che con Conte si perda uno scudetto in un hotel. Non voglio criticare Sarri, ma questa mentalità non gli appartiene. Lui mangia i giocatori. Se dovessimo elencare tutti i meriti di Conte non finiremmo mai. Basta guardare i numeri della difesa, che è la migliore d'Europa. Ecco perché dobbiamo conservarlo. Credo che Conte e De Laurentiis stiano già discutendo del futuro. Se non fosse così, come allenatore, mi preoccuperei e me ne andrei senza aspettare la fine della stagione. Sono convinto che se Conte non resta è solo perché non sarà soddisfatto, perché a Napoli sta molto bene. Nessuno sa se rimarrà, io credo di sì. Soprattutto se il club dovesse migliorare ulteriormente la squadra, lui dovrebbe restare. Oggi c'è una squadra di 11 giocatori, mancano alternative dello stesso livello per chi gioca. Secondo me la cessione di Kvara a gennaio ha tolto molti punti al Napoli. Tuttavia, è fantastico avere giocatori come MC Tominay che hanno il tempismo giusto per entrare in partita e il fiuto del gol, come dimostrato nella partita contro l'Empoli. Nutro molto rispetto per Lukaku come calciatore, forse ha solo bisogno di migliorare un po'. Al momento gioca molto spalle alla porta. Quando fa delle cose buone, per me è normale. Non puoi pensare al Napoli senza Lukaku. Riguardo alla lotta per lo scudetto, il tecnico precisa: il percorso del Napoli dipende da quello che farà l'Inter, ma sono sicuro che il Napoli proverà a vincere tutto. Non dobbiamo trovare alibi. Dobbiamo essere pronti ad approfittare di ogni piccolo passo falso dei nerazzurri. Dopo la partita contro l'Inter Monaco, il capitano nerazzurro Lautaro Martinez ha parlato a Sky Sport. Siamo molto orgogliosi di aver giocato contro un grande avversario, abbiamo dimostrato carattere e personalità e siamo di nuovo in semifinale. Il merito va al lavoro della società in tutti questi anni. Sogni la Champions League? C'è tanta voglia di tornare in finale. A Istanbul abbiamo vissuto un sogno che sembrava lontano, ma ci abbiamo creduto. Oggi crediamo in questo come in ogni partita. Siamo anche umili perché quando c'è qualcosa da difendere, lo facciamo. La mia esultanza? C'è tanto lavoro e sofferenza. Abbiamo tante partite. Il Napoli è dietro e non molla, e noi stiamo facendo grandi cose ad alto livello. Grazie a tutti, compresa la squadra. Ogni volta che segnavo un gol, dentro di me nasceva un'esultanza. Ogni obiettivo è vita. Cosa direi a Messi? Oggi non c'è. Prima pensiamo alla Coppa Italia e al campionato. Qual è la tua opinione, tifoso del Napoli? Lascia un commento sul video e iscriviti al canale. Forza Napoli sempre!